Facciamo un altro draft, finché non vinciamo un draft, shoppo tutti i token dei draft No no, dammi una razza, se non mi esce Cristiano Ronaldo Oh razza, faccio detonare un pianeta Oh ragazzi, è il mio circo Cosa devo fare qua con questi pacchetti di merda? Pacchetto oro, dai, vediamo Dammi, dammi la FIFA mi fa girare i coglioni, raga, vi giuro Ecco perché non giocavo a FIFA Raga, allora, ho capito diretto, proprio velocissimo 4-4-2 di contenimento, abbiamo detto, perché 4-4-2 ci piace Capitano, bam, Aubameyang E siamo sempre in premier, Aubameyang Benzema di nuovo Morco diavolo, guarda Con ombra, Benzema Cucurella, no ragazzi, Develofeo, Garzia, qua cosa si fa? Cristian Teglio Esterno destro Andiamo a scalata Saka, meglio Rafinha Sempre come prima, esterno destro Ok Andiamo subito su terzino destro Madonna, Akimi Akimi Io ti direi Akimi Anche se non fa intesa, però, Paris Saint Germain Dici, è perché lui è... Ah, minchia, 95 di velocità, raga Quanto cazzo piotta sto tizio? Difessore centrale No, Ribéry non c'è più neanche nel gioco Fofana o chi altro? Benzema Tomori e Akanji sono buggati Raga, io andrei su Tomori De Gea Courtois De Gea assolutamente a sto punto, no? Altro DC Difensore centrale Coulibaly Ruben Dias Valan Terzino sinistro Justin Kimmich Fernando Casemiro Nome impronunciabile Lucas Leiva È proprio un nome impronunciabile Però aspetta, Casemiro ti fa doppia intesa con Benzema, eh? Data per Casemiro Coscielni Paligna Laimero Gueye Richard Richard, perfetto Emerson come prima Doppia intesa con Rafinha, bravo Pulisic Già Pulisic Giota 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 Ok, andiamo avanti E poi vediamo cosa fare Raga, qua a caso Cioè, non va bene nessuno Nel dubbio prendi Gursawa Va bene nel dubbio Allora Auza Eh, guarda che buona Costanza Sì, prendi Zao Bamba Un grande amico di Daniele Battaglia Bamba Che super sub ci sta Incredibile raga Cioè, sono riuscito a darmi nessun allenatore della Premier Va bene Proviamo così Sbaglio ciò bene di marco questo Mortacci di pippo Senti pausa Eh, fuck No raga, ma non si può giocare così No, perdo la pazienza in 5 secondi raga Faccio detonare un pianeta Prima ancora di iniziare a giocare a questo gioco raga Cioè, ancora non ho imparato bene a giocare a FIFA Come giocano quelli che Che usano le mani a granchio A inclo E già mi sto girando i coglioni, eh Bello, bello Questo tiro Ne vorrei fare due di questi Gentilmente Perché da fermo Penso che O sei Cristiano Ronaldo Che ha 0% di massa grassa nel corpo Oppure non so Timar Eh, non vuole fare la pausa Eh, Nico Franz La pausa la faremo quando ti faccio gol io Allora Aspetta No, no Mi sa che Ha cresciato lui Ti dà la valutazione dei player Mi sa che ha cresciato lui No, ti va a far rifare Vattola a rigiocare In poche parole Vattola a rigiocare È ora di cena per i bambini Guarda Mamma mia, ragazzi No, no Se cresciavo io, ragazzi Non avete capito cosa succedeva questa sera Assistevate per la prima volta A una A una situazione di Human Single Prendevo il sentipede Cioè, prendevo il vecchio Che stacca il cabinato Gli infilavo la testa Nel suo stesso culo Che sia la Hancock Una roba del genere Bravo Fox Esattamente Allora, vediamo Il nome di questo, eh Yey Loves Colleen Colleen Ugress Già che c'ha Yey nel nome Questo qui Non ce l'ha tatuato Cioè, c'ha C'ha le vertebre C'ha le cose del DNA Le spike del DNA Che sono a forma di Di palla da calcio Raga, c'è Una variabile Troppo importante Mi dite se laggano Anche a voi le partite Vi prego Perché se c'è Sta laggando troppe volte Cioè, già su tre partite Laggo almeno una volta Chi è questo? Barclay! Ma puoi andare a giocare In premier E fare quei passaggi? Ma io non Non capisco Ma guarda la connessione Raga, ma che c'è Ma stiamo scherzando Questo ho trovato Messe nel draft E tu devi avere Tua madre Che è uno sgabuzzino Praticamente Tua madre È uno sgabuzzino Cristo Gli autoarticolati Ti servono per spostarla Figlio di puttana Bello Cosa ha fatto più ridere Dal dovuto? Non so perché Sì, anche a me No No raga Non ci posso credere Cioè, allora Cosa sbaglio? Qualcuno mi dica Cosa sbaglio? Cosa? Non ho visto Cosa è successo? Ma raga Ma è un guardiano Della galassia Questo qui Raga È un guardiano Della galassia Cioè, si teletrasporta Bello, bello Sul piede Certo I piedi Cosa servono a fare? Per fare i contrasti Messi Come lo riprendi Messi Sputagli sui piedi Sputagli sui piedi Raga Mi voglio Che gara addosso Che cosa Raga ma come è possibile? Ma è impenetrabile Figlio di puttana Filgio di puttana Non sei un figlio di puttana Sei un filgio di puttana Che è peggio ancora Un filgio di puttana Perché sei un figlio di puttana Analfabeta Sei qua? Bastardo Fai come Chiellini No raga Io non posso giocare a questo gioco Raga Non dovete farmi giocare a questo gioco Dovete togliermi FIFA Toglietemelo prima Che sei troppo tardi Raga Cioè Mi spacco le nocche Ma sul serio Ma cosa stiamo facendo? Cosa sto facendo nella mia vita? Fatto fallo Coglione Maleducato Filgio di puttana Filgio No raga Io non posso giocare Raga Ma non posso giocare Ma cosa vuol dire? Ma non si può giocare così Raga Cioè Mi sono rotto una nocca Dai Questo c'ha Yei tatuato sul petto 3000 bastarde Proprio tutte in casa Le hai E le chiami tutte mamme No raga Inizio a fare i falli Alla FIFA 14 Dove ti lanciavi Di Cioè Proprio tipo Fabbro Vedi? Raga Gli sono passato sotto le gambe Ma raga Ma non è possibile Ma che esperienza di gioco è Raga Cioè Il gioco fasbofabia Fa più ridere Ma ti sembra Il muo Il muo Ma che Non so Che mi fai come vuoi Cioè Nel senso Crea una rete di passaggi Ubriaca Ubriaca l'avversario Ma No Culo Dio Boom Boom No no Io non ce la posso fare Raga Non ce la posso fare Non ce la posso fare Ma non ce la posso Ma questo che cazzo fa? Ma vai a fare in culo Nano bastardo Cristo Vai giocare Mortal Kombat Non ce la posso fare Ma è successo veramente Prendi questo Prendilo subito Prendilo subito Guarda Prendilo subito Quanto ha Bello è comunque ragazzi Complimenti perché è un gioco Che è incredibile Semplicemente incredibile